Ciao a tutti gli amici di Video Radio Channel, ho voluto iniziare con questa piccola citazione di Malamore No perché mi ricorda un grandissimo armonicista italiano che non c'è più, scomparso nel 2010, il suo nome era Bruno De Filippi ed è stato un grandissimo armonicista, lui ha iniziato anche lui come Tuzzo, come chitarrista, addirittura è il compositore di Tintarella di Luna portata al successo da Mina. E quando vedete l'immagine del 1958 di Modugno con le braccia alzate in quel famoso Sanremo nel blu dipinto di blu, sotto c'è un chitarrista e lui è Bruno De Filippi. Negli anni 60 inizia a suonare l'armonica e pian pianino diventa un punto di riferimento per l'armonica jazz e pop in Italia. C'è questo pezzo, non se mi ricordo. Questo era un refrain di I Say Stocca di Pino Daniele che chiamò Bruno per quella registrazione. Un grande amico, una persona a cui ho voluto molto bene e che è importante ricordarlo per quanto riguarda soprattutto il mondo del jazz. Ma abbiamo in Italia un altro grandissimo armonicista che invece ha dedicato tutta la sua vita alla didattica e all'armonica classica. Stiamo parlando di un armonicista di nome Willy Burger, cognome tedesco ma nato a Milano, da sempre vissuto a Milano, adesso vive sulle sponde del Lago Maggiore ed è stato ed è tuttora un armonicista incredibile, ha fatto concerti in tutto il mondo, andate in rete se non lo conoscete a scoprirlo perché il suo modo di suonare la musica classica, il suo suono, il suo vibrato e anche la sua grandissima capacità didattica è veramente da conservare, sarebbe da dargli una cattedra ad onore ma al conservatorio perché ogni sua parola sull'armonica è veramente un regalo, per cui se non li conoscete Bruno De Filippi per il jazz, Willy Burger per la musica classica e questo strumento con loro due rinasce e diventa la cosa più bella che ci sia. Mi dispiace per i sassofonisti, per i trombettisti, per i flautisti, ma quando loro due suonano questo strumento raggiunge vette inarrivabili. Bene, vi saluto e ci vediamo per il prossimo incontro. Ciao!